FOTOGRAMMA A COLORI Noi che possiamo soltanto supporre, fotogrammi a colori continuano a scorrere negli occhi mentre trema il cuore immune da quel dolore e con rammaricati sospiri di occasione, di dovuta commiserazione o di inconfessata paura, speriamo che un fato beffardo e molesto non osi un giorno immortalare anche noi per dovere di cronaca. FOTOGRAM